notte di giugno, la mia mente fa zapping, cambia i canali delle epoche della mia vita col telecomando dell'inconscio. Dorme russa la mia compagna mentre viaggio lungo file di neuroni, stazionando in migliaia di sinapsi in attesa che dai cromosomi dei nuclei partano nuovi messaggi, biglietti per altre destinazioni. Cicale cantano nell'assurdo del mezzodì, tra i rami di mandorli e ulivi. Raccolgo i frutti, chinato sulla terra, secca, di campagna. Api e calabroni danzano sibili attorno alla brocca d'acqua adagiata all'ombra del grande carubo. Teocrito esce dai libri di scuola, si ingarna nella calura estiva, contadino, poeta che chatta con i Samsung 10 e spera con i gratta e vinci nel futuro. Anche Virgilio fuoriesce da alcuni neuroni laterali, incamminandosi per la trazzera bianca e polverosa. Il cavallo nitrisce, trascinando il carretto, dalle sponde dipinte di Rinaldo e Orlando in lotta, rivali d'amore per Angelica, fotografati dalla retina e inviati all'occipite che pronto rispedisce alle cortecce associative. Nuove scene, nuove immagini si incrociano, emergendo dal profondo ippocampo, irradiandosi in tutta la corteggia. Non posso fermarle, più della luce corrono le immagini e poi seguono gioie e angosce, emozioni forti di un passato che rivede allucinandolo con l'hard disk del cervello. È questo il divino nell'umano che è mortale ai morti. Sempre, con maggiore costanza, considero e dissento. Suoni striduli, parrebbero quasi parole, furbi, persuasi, addestrati a persuadere, laddove l'incoscienza alberga e ogni nulla attecchisce. Alienata, atterrisco, vedo informi verità e trasparenti maschere, ma ho troppo goduto della bellezza per non riconoscere l'orrore. Alzata di mano per Gaetano Interlandi. Allora, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 6, 6, 6, 6. Alzata di mano per Flora Incontro. Allora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18, già fatto, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, quindi supera il turno, Flora Incontro. Grazie a entrambi. Ortigia mia, quanto ti voglio bene, e che ho detto io, più bene ti voglio. Quando spunta lo giorno, te ne stai affattata come una guaglia ammaggiuta rosino nella notte. Poi, alleggia alleggia, ti svegli, stiri la luce, tisa te stuzza, e tutto cancia. Un sole sa fare corsa per venire d'incontro, illumina per prima lo mare, uinghe le pecce preziose che lo fanno rilucire. Pene ce ne tosse tutte, raduba fino a massa sua, che quando tira lo vento di grecale, tutta lasciata si inchirimare. E sto sole, che ti pitta il colore, come una femmina sangusa, finisce la sua corsa sopra la cupola della culleggiata, come lo faro, carisce a forestere. Bene, inghe te l'occhie, perché più bella mia non c'è nudo. Ma chiedo che mi sazia, chiude tutto le via e a fontane le papere. Miracolo racquaruce in cozzo mare, un cresce lo papiro e pisce e papere fanno un semola all'amore. Sta fontana, rara,
che diventa mistica non mi se ne maggio quando Luciuzza a Santa Nostra Piccirida venne portata a processione la facciuzza bella che talia comare a ricordo di quando miracolosamente ne sfamavo. Il cuore mi scoppia per amore e tenerezza e fottene minne come sente e vede con tutta la mia voce che tengo rincia lo petto come si conviene a nostra Rosana di tutto rispetto saluto a tia Santa Luciuzza Bella sarà Rosana Guarda tutti questi pensieri in fuga prendono ritmo sulla cresta della luna mentre si cammina dentro stanotte di mare mosso salendo su questo vascello della speranza che si infrange ancora prima di arrivare a riva non per mano nefasta ma solo per senso di giustizia che implode a danno di chi acceca la propria intelligenza nell'assurdità di un diniego perentorio che vuole essere monito di un recupero interno ed esterno di forze unite per rendere insieme allo scopo finito di qualcosa di più dignitoso, per far sì che ogni cosa non venga divorata dal sottosuolo circostante, che continua a sgretolare il suo nero odio sopra gli occhi grassi di chi vuol possedere solo montagne e bei vestiti e non guarda con lenti di risoluzione, ponendo così nulla importanza a ciò che viene e che va davanti al proprio io. Siamo per Maria Bisignani. Allora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Adesso votiamo per Eleonora Marletta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. È di velluto rosso il mio vestito, illuminato da un sogno fantastico. Ti attendo sulle tavole del tempio. Suoni antichi, testimoni del nostro incontro. Quale maschera sceglie l'anima quando l'amore ti conduce e fa della vita un teatro? Indosso il sipario tra il reale e l'immaginario. Arte, tu che sei libera del tempo e dallo spazio, liberaci e risorgici verso un volo infinito. L'alba, l'imponenza errante della luna maestosa, che guarda dall'alto fiera la terra, nel dolce risveglio di un'alba insolita. Le piccole barche ormeggiate dondolano, mosse da una leggera brezza, mentre le prime luci dell'alba colorano con un'estrema bellezza quel paesaggio dinanzi ai miei occhi, che estasiati mirano, mentre il cuore e l'anima ringraziano l'immenso. Il mio sguardo si sofferma lieto tra l'ondeggiare delle fronde un po' ingiallite dei maestosi arbusti dinanzi a me. Qualche foglia si stacca appassita dai rami e il vento la trascina con sé con dolcezza verso una meta ignota. È il tempo che vedo andare piano senza indugio, trascinato anch'esso dal movimento incessante della vita. Votiamo per Gianna Parisi. E allora 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 14 per Gianna. Votiamo per più sopra per Alessandra Corso. 1, 2, 3, è un voto quello? Ah. Ok, 1,
Allora, per favore. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 15, 14, 15, supera il turno Alessandra Corso. Cercami nelle fragili ali di una farfalla, nel gridare al vento il dolore di un gabbiano ferito, nell'impetudine di una pletra da domare, nello sguardo inferocito di una tigre sensuale, nello stupore di una lucertola al primo raggio di sole, nel battito del cuore di una lieta impaurita, nel cavalcare di un delfino le onde. Cercami nel silenzio della solitudine, cercami nel mistero segreto della natura, nella meravigliosa danza della follia di una donna. Cercami, sono io. Basta così. Ancora. Fermate il tempo, fermate il tempo un momento soltanto, un istante di tenerezza nel cullare l'infante, un attimo di gioia per un abbraccio da donare, per non dire parole vuote, ma dire al mondo quello che di bello non ho detto. Fatemi dire sì e no, fermate il tempo, per vivere l'amore sognato, mal vissuto. Fermate il tempo, devo vivere ancora, non correre troppo, se no il sogno svanisce, lo spirito muore. I ricordi andranno via ed io sarei esistita soltanto. Questa l'ho dedicata alla mia nipotina. A Gwendalina, tu, piccola goccia sfuggita all'onda del piacere, in un istante d'estasi, così prorompente ti sei affermata, eccitando stupore, mi hai lasciata confusa vedendo il ripetersi del miracolo della vita. Ti osservo attenta e mi commuovo e mi esalto la tua fragilità, la tua forza. Ti vedo già piccola donna, piena di un amore libero, sconfinato e testardo. Tu, piccolo frammento di me. Alcune volte la sera mi sento prigioniera, imprigionata da una stratosfera che fa da galera. Il corpo che incatena l'anima, rendendomi terreno, sfrutta questo cuore, che fa vibrare ogni vena. Ci sono stati attimi in cui ho sfruttato i battiti, attimi in cui i battiti erano ticchetti tattici, per scriverci quei versi che di certo non dimentichi, che rileggi dopo anni e provi sentimenti identici. Un quaderno ferma il tempo, emozioni che rimbombano in eterno, tra sale e profano, tra paradiso e inferno. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11... 11, ok. Anche per l'estrata. Sì, sì, no, c'era. Allora, votiamo per Marticolas, mani per Marticolas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Supera il turno Marticolas. Piango perché ho capito dove andare e adesso non posso più perdermi. Piango perché mi si bagna il colletto e dovrò cambiarlo. Piango in mezzo alla natura perché lì sono sempre bambina. Piango perché sennò dovrei danzare. Piango nel sole così brillerò finalmente un po'. Piango perché è come ridere ma si sente di più. Piango perché non voglio mentire e tu invece no. Piango perché Troisi è morto e Gasparri ancora è vivo. Piango con Newton e Giordano Bruno, con Artemisia e tutti gli indiani d'America, con le streghe, con gli indios, gli aborigeni,
con Lucrezio e Simon Weil, con Ettille, Summeanna Frank, piango con i pazzi ad Alessandria, tutti i pianeti ancora sconosciuti, con Nelson Mandela, Madre Teresa, Rigoberta Manciù, piango con ogni albero della foresta amazzonica, con lo sbuffo delle balene, con i gorilla di montagna, le fusa delle tigri in gabbia, piango con tutte le pazzie di Camille Claudel, di Goliarda, Alda Merini, con tutti i partigiani, tutti gli argentini scomparsi, con le loro madri, con i senegalesi di ieri, con i bambini messicani stasera. Piango con delusione, con sdegno, con rabbia, con speranza, con tutte le lacrime che escono e con quelle che mi ingoio. Piango di risa con i cuccioli umani del mondo, con il loro genio soffocato dai minimi adulti. Piango con chi ha acceso la luce dentro e guida guardando dove va. Piango con i miei antenati, dei quali porto in pancia l'energia, con le mie idee pagane, con tutti i figli che diventerò e che mi faranno diventare in silenzio. Piango con il mio carnefice perché mi ha illuminata, soffrendo, con il coraggio della mia maestra che ha creduto. Piango perché il pianto è l'odore delle persone, il vapore della loro anima ed è il mio. Piango perché ho capito e infatti vivo e piango. Vorrei restare sempre giovane per te e non morire mai, non puzzare mai, non fare mai una svirgolata alla giornata, non fare mai la cacca e mai la stupida, e vorrei avere i vestiti degli dèi che non si sporcano mai come le loro anime e travestirmi da tutte le donne che vorresti e dal profumo che più ami. Vorrei essere sempre accesa, tanto da farmi seguire nel buio e illuminarti la stanzetta mentre dormi. E poi entrare piano piano nel tuo letto come un sussurro e una candela per dirti piano piano nel sonno che ti amo e che di amarti bla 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 bla. Lo so che, però io vorrei perché sono tua mamma. Allora, questa poesia è stata scritta il 30 settembre del 2018. Fu una giornata di ispirazione per me, quindi mi mise a scrivere due righe. Allora, uomo, figlio della terra, un giorno di settembre ascoltasti in silenzio l'udir del vento sfiorando le tue membra. Primavera non era, ma tra i rami, un incantevole scintillio insisteva a far festa. Lisce e rose alla buccia dei melograni ancora appesi, ricorda la russir della pudica fanciulla. Di bianco candore e l'apparve, ed il mite vento che la seguì ti rese muto. Libera da ogni veste camminasti a piedi nudi su un tappeto di foglie ormai secche, e stupino ti lasciasti cullare dalla tua madre terra. Allora, mani per Pamela Nicolosi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Mani per Francesco Messina. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13, quindi... Un posto imbattibile. Non sono mai andato a Parigi a vedere la Torre Eiffel, né sono stato a Monaco di Baviera per l'Oktoberfest. Certo, ci sarei voluto andare volentieri per ubriacarmi e vedere queste tedesche ubriache con tutto il petto fuori e gridare viva la birra. Ma non ci sarei mai andato con te. Tu mi sai di romanticismo e ti avrei portato a Londra a vedere Big Ben. E ce n'era arriva sul Tamigio, in un battello, o a New York, a vedere la Statua della Libertà, per farti capire quanto fossimo liberi. A San Francisco, per baciarci sulla spiaggia e baciarci dal sole. Te l'avevo portato in Giappone, per sentire il silenzio dei santuari buddisti. Te l'avevo portato in Grecia, precisamente a Santorini, a gustarci un bel tramonto, con un bicchiere di vino in più e quattro risate davvero ubriachi felici. Ma poi ho preferito portarti nel mio cuore e tutti questi posti di merda che stanno sulla terra non hanno più importanza perché non battono il posto del mio cuore. Acque fluenti e verdi rami,
Sento rumor di passi scricchiolar su tutti i miei ricordi. Lontano da me ricorderai ad uno i nostri giorni felici, briciole senza valore forse, che parlano di te e di me. Un anno della nostra vita chiuso nel cassetto dei ricordi. Facevi tanto parte dei miei pensieri che ormai non ti pensavo più. Poi ho scritto il tuo nome sulla sabbia alla luce morente del sole e ho visto la carezza del mare portarselo via nei suoi abissi più nascosti. Ora non conosco più il colore dei tuoi occhi, il tocco delle tue mani, il suono della tua voce. Mi rimane soltanto questo buco nel cuore. Dedicata al nostro isolotto. Quell'azzurro sul mare infinito ferisce gli occhi, le rondini sfrecciano, il vento assieme ai raggi del sole disegna Siracusa e tu Ortigia, sei il vento sulle sue ali. Ora va, soffia via, ti aspetteremo nel silenzio di una notte stellata, quando il suono magico di un'antica melodia accompagnerà i passi del ritorno degli dèi. Mani per il capitano Angelo Magnano. Mani. Uno, due, tre, quattro, cinque. Allora, scusate. Mani, per favore. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove. 9, mani per Lalla Bruschi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evasione crescendo. Sai che ho dovuto accettare o farmi piacere questa situazione? Da tempo non scrivo di te, quasi diventa prosa. Le parole sono scheletri, fiori profumati sparati coi cannoni. Mi ricordi il mare, la montagna alle spalle, il primo giorno in veranda. Mi dilungo e racconto, indifferente ma piacevolmente esperto, sprecando quel pezzo di pazzia che ci teneva assemblati come cartoni da spedizione. I tentativi di lancio sono stati più di, non saprei, metti tu un numero, il volo un disastro. Mi soffermo e penso, tra le altre cose mi sembra che tu sia così in pace tra perfette organizzazioni, io bloccata in mura di figurinia, tra tappeti di susine e piccoli fogli. La mancanza diventa assenza perché non hai aspettato. Solo io che ti tengo in un vaso di terracotta so che sarai alba per gli occhi e morta nel corpo. Mi prende la banalità, ti amo, evasione crescendo. Veleggiare incauto verso lì disconosciuti, a bordo d'un bastimento colmo di pensieri già vissuti. Di là, dal limite marino, ove si infrangono le onde e le bianche creste come la sabbia sul tuo corpo, improvvisamente io ti vedo, sì, io ti vedo lì, oltre, e dove l'oltre stesso non ha più limite alcuno. Io ti vedo da questo ponte, da questa meravigliosa nave, ove le vele si infrangono al vento più dei tuoi capelli, come si trattasse di meravigliose fronde. E improvvisamente io ti guardo, osservo ogni più piccolo dettaglio dei tuoi occhi e li comprendo. Finalmente, dopo tanto tempo, che annego nel tuo sguardo. Mani per Daniela Evoli.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Mani per Ludovico, Perico. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Supera il turno Ludovico. Siamo inquietudini che si scontrano nel grigio di un cielo ostile. Inevitabile, mischiarsi la pelle per averne il senso, in un momento a perdere, ritagliare gli attimi, toccare ogni angolo fremente, donando ristoro, sapendosi fame. Ritrovati, tornare fedeli ai propri tormenti, ma certi, almeno, di non morirne. Il mio unico momento blu si trova in fondo alla sabbia, coperto da strati di roccia. Poi i grilli in tempesta canticchiano uno stornello. Avanza leggiadra, affidati al caso, che ogni cosa non diventi un peso. Di colpo il silenzio, d'un tratto più nulla. Mi desta il bacio di una zanzara. Le ombre si muovono che è già mattino. Per me resta solo un bagliore. Della mia luna, della mia casa, di questa sera che se ne va. Mani per... Flora incontro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Mani per Eleonora Marletta. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Supera il turno Eleonora Marletta, complimenti a entrambi. Volo. Volo con la fantasia, radente sull'acqua di questo splendido mare che entusiasma il mio spirito. Volo e il vento mi sfiora piano e mi accarezza il viso. Come una mano calda, mi incoraggia, mi dà forza. Leggera è la mia mente, sgombra da ogni pensiero, cullata dalla dolce melodia delle onde. La mia anima è inebriata dal suo profumo. Volo verso l'orizzonte, là dove il cielo bacia il mare. Ed incantata rimango, assorta dallo splendore della natura. Bevi vodka sour, sfogo di qualcuno. Musa di nessuno, citi gli after hours. Canti da ubriaco, lo stomaco a digiuno. Negli occhi è giunto giugno, ma il gelo lo tiene a bada. Il clima di febbraio lascia sulle mani un graffio. Il mio ennesimo sbaglio è stato quello di curarlo. Gli organi sono rocce su cui tendi l'arco. Se gli occhi sono frecce, l'anima è il bersaglio, e fatti largo tra lo squarcio che è appena inferto, adagiati e riposa, protetta dal mio sterno. Ti dirami nei polmoni, il respiro diventa infetto, dimora dentro al petto, il mio corpo diventa ostello. Prepariamo le mani per Alessandra Corso. Allora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, mani per Marticolas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Non se... 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Quindi 26, 10 a 26, supera il turno Marticolas, complimenti entrambe. Terra e sangue, terra ferita e ghiacciata, e sangue, sangue di cuore caldo, difficile e solitario. Terra occupata, terra strumento, terra passaggio di antenne, passaggio di yankee, ancora oggi e ancora sempre.
Sangue di rassegnati e sangue di arrabbiati, terra e sangue, terra di ponti radio e sangue di utilizzati, di ammalati, telecomandati, radiofonati, trivellati, magnetizzati, stracciati e appallottolati, differenziati, senza speranza e senza creanza. Terra di male compasse e di grandi impasse e di mani agricole e marinarie, di ciminiere, di scarichi e di morte. Sangue nostro e mare nostrum, di pelle scura e nomi fermo, di chiusi a casa e finti aperti, di invite a comodo, di teatri e burattini, di ominicchi e ominenti. Terra di coraggiosi e vigliacchi, di niente e di tutto il mondo, terra di mezzo e di centrotavola, terra di altri e sangue nostro, terra degli altri, ma il sangue è sempre solo il nostro. Questa è più allegra. Sono libera, liberta e liberatoria, libro aperta, liberata. Sono impegnata, un impegno impegnativa e impellente. Sono solitaria, solita, solinga, sol, solidale, sola e solazzosa. Sono amica, amichevole, amante, ancora, amatoria, matriciana, atipica. Sono tradita, sono tra due dita, trapassata e traiettoria. Sono tra. Sono zitta, zittita, zingara, zitella e zolfarella. Sono attiva, attività, attitudine, attrice, attonita, attrattiva e attillata. Sono, sono stata, soprattutto sarò. Il mio cuore che tace da tempo, chi lo farà parlare? Io t'ho incontrato in una notte di stelle e di luna, amore sconosciuto, impenetrabile, intricato, bello e taciturno, pieno come le mani che ritornano piene di sogni strani e di silenzi non suoi. Amore cosmico che dà vita e chiude a sé la vita e rende vuote le menti. Nessuno. Nessuno si sottrae, nessuno sfugge alla linfa che smuove un universo intero, un'onda d'amore che tutto travolge. Sei la luce di chi vive, una lieve canzone nella culla sonora di mari profondi e vulcani di fuoco. Incontri furtivi. La luna accendeva di magici riflessi l'acqua scura e il rumore della risacca arrivava fino a noi. Un mondo mutevole e misterioso ci attraeva come un magnete. Poi l'alba sul mare creò sui nostri corpi un'atmosfera intima e rassicurante. Smarrimento. Intense emozioni, e ad un tratto intorno a noi il vuoto. Rotto così l'incanto, riprendemmo il cammino su strade diverse, incontro a un destino già scelto e violato. E allora, mani per Pamela Nicolosi. 1, 2, 3, 4, non abbassatele finché non termino, così mi aiutate. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Me ne posso andare. No, non dirlo così, ti prego. No. Allora, 27 per Pamela Nicolosi, votiamo. Mani per Lalla Bruschi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ti sei comunque difesa bene. Supera il turno Pamela Nicolosi. Oggi, sì, oggi ho perduto la scommessa tanto ambita, la scommessa di ritrovare me stesso.
smarritomi tra gli oscuri angoli del labirinto interiore, lì dove nessuno stupore può più ritrovarsi, lì dove nessun corpo, nessuna mano, nessuna mente può davvero salvarsi. Io stesso ho edificato questi muri, mattone su mattone, pensiero su pensiero, e non sono più riuscito a demolirlo. Nulla ormai, nulla permetterà a me medesimo, me e tutti coloro che albergano dentro di me, dentro la mia mente, così tormentata, così devastata. Ecco che io comprendo infine cosa sono realmente stato. Sono stato semplicemente un mattone tra i tanti da me posti con la calce del tempo. I miei sensi percepiscono i tuoi e con parole intrecciate, quasi fossero ghirlande di fiori, diamo significato al nostro sentire. Inebriati percorriamo la stessa strada che a forma di spirale ci riporta ad emozioni ancestrali. È il centro che ci attrae, quale origine ed essenza del nostro divenire. Non poteva fare a meno di me e non poteva fare a meno di sé. Non potevo fare a meno di lui e non potevo fare a meno di me. Una somma impossibile se viene meno l'uguaglianza per trovare il giusto risultato. Mani per Ico. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 per Ico. Mani per Gianna Parisi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 per Gianna Parisi, supera il turno Ico. Il malo destino. Vomito arcobaleno dai miei occhi blu. Tutto quello che guardo ormai non c'è più. Quando mi chiedo se per sbaglio sarei dovuta andare lontano, ogni cosa che cercavo era sul palmo della mano. Ora mi trovo sempre qui al punto di partenza. Chissà se ce la farò ogni giorno a fare senza. E guardo la vita che tutti i giorni un po' mi inghiotte e penso a quante notti ci ho fatto sempre a botte. Ho fatto un bozzolo con la mia coperta e credo ci resisto finché la tengo stretta. Scrivo queste rime con questo verso storto, poiché io non partorisca un altro figlio morto, perché la fine può anche essere complicata quando non sai più rigirare la frittata. E che ora vi dica ciò che vi sto per narrare, su di questo foglio lo sto per raccontare. Tutto questo tempo passato al rimpiattino ci ho perso i battiti ed anche un palloncino. E quando si pensava fosse tutto un po' più chiaro, ecco arriva la svolta in una tasca rotta. Ho perso ormai le chiavi per aprire la mia toppa e quella pietra al muro, stai certo, non si tocca. Lì l'ho depositato in quel giorno appena nato e ormai tutto sgualcito per quel sangue fuoriuscito. Poi l'ho rimossa lentamente, poiché tutto torni presente. Ed ora che è tornato in funzione, chissà cosa ne farò per quei pezzi andati altrove. Forse un paio uguali a me, ma di ricambi non ce n'è. E ora vi chiedo se siete stati attenti, lo chiedo a voi tutti presenti, il malo destino ci fu scritto o ce lo siamo presi per diritto? Gli esseri umani hanno una pecca, spesso sono noiosi, ma ti danno la colpa se perdi l'attenzione. Se brami verità in un mondo di finzione, rischi di trovarla e allora rischi la psicosi. E se sei capace di distinguere i colori, nell'aura di ogni uomo vedi chiari i suoi dolori. Io che vedevo in bianco e nero, fino a quando due occhi neri hanno turbato la mia psiche, raccontando ciò che eri. Ti insinui tra i pensieri, fino a mutare in dea. Tu non possiedi un corpo, risiedi in un'idea.
ma poi arriva l'inchiostro a baciare carta bianca che vibra ancor di vita perché prima è stata pianta. Le radici del mio inconscio che diramano sul foglio compongono il tuo volto, fragile germoglio. Ma quando mi soffermo sul finale del racconto ci leggo solo un fiore che non vuole essere colto. Mani per Eleonora Marletta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mani per Marticolas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16. Sul filo di lana supera il turno Marticolas. Cammino tutta impettita nell'estenuante tentativo di non sembrare sfinita dai miei pensieri, mi domando in quale gradino mi trovo nella scivolosa scala degli errori umani e per quanto tempo ancora dovrò fare ogni giorno la strada che mi porta da casa al lavoro senza costringermi a sembrare invece di essere. I lividi non mancano, le speranze nemmeno, in qualche modo sono collegati e così sembro fresca di stagione, ma anche una mela sudata. Sembro felice a mille denti e arranco le mie stivali stretti per non sentire le grida del mio cuore e mi domando, diventerò la donna che da anni sento gridare dentro senza avere paura di lasciarla vivere? Quando lascerò che lei non si faccia illuminare dai flash che accecano soltanto? E quando la stringerò lasciando che i suoi lacci diventino liane sulle quali far giocare i bambini e tutti gli adulti che si conservano tali? Da adesso in poi mi piacerà pensare di essere. Numero 1. Un bambino quando ti guarda fisso. I colori appena prima della sera. L'abbandono sulla superficie dell'acqua. Il donarsi completamente, quasi fino a diventare spaziosi, ma anche spaziali. Come mi piacerà dimenticare per sempre le mani in tasca a pugni chiusi, direi serrati. Gli occhi bassi in bicicletta che poi si sbatte, la dinamo non attaccata che è energia sprecata e le coperte sulla testa come a spegnere ogni mondo possibile. E credo proprio che c'entri tanto con quel desiderio di smetterla col fiato corto e il guinzaglio a strangolo e cominciare a mettersi al sole e abbronzarsi, caricando pannelli solari che spingeranno la macchinetta fino alla prossima tappa, scegliendo probabilmente un altro chiodo, ma magari un po' meno fisso, e poi ricominciare. Tu mi strapazzi, invece di dire mi manchi, crei apostrofi fra le parole, parentesi e puntini, grandi pause di sospensione, invio e punti a capo. Ci incrociamo solo nel giro pagina tra un salto di un periodo e un altro e all'incipit di ogni verso. A volte ti dai grandi ori ed maestà da sembrare un frontespizio severo, rigido come un carattere gotico medievale. Ok, potrei saltare spiegazioni, preamboli, chiarimenti, abituarmi a qualche crasi e fondere, per assimilazione progressiva, le parole che vivono tra me e te e che sono diventate ormai me e te o quel che resta. Io di qui non voglio proseguire la strada maestra che noi tutti conduce al termine della notte. Io resterò qui seduto lungo i tratti di questo sentiero ad ammirare lì la luna piena, mentre tutti attendono l'alba, un sole che tutti scelgono di identificare come il bene supremo, la perfezione, la potenza dell'amore, quando in realtà è l'oscurità più pura, l'unica e vera seduttrice della nostra vita. Ed io qui, ancora, fermo, immobile, come uno dei tanti sassi, a un certo punto diventerò così leggero, così inebriato da questa meraviglia, da essere trasportato per l'eterno dal vento. Mani per Pamela Nicolosi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Mani per Ico. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ico va in finale. Travolge in Valorà, prolungando l'agonia della cavalla Saura. In altri è residente, per mano nemica vicino a Siria, di una sostanza lontana come il tempo che non esiste più, buttando estinzione nelle vie di Damasco. Nessun rimorso, ma solo amore serve per cambiare i pensieri in belli e farli fruttare fino a rinsavire. Sette notti e sette giorni piovve fuoco, quando il cielo fu coperto, di fronte al Babani imperioso. Lo Zorna suona la sua musica epica, ricordando peccati e peccatori, che in solitudine si consolano per la libertà sognata, al risveglio agognata, per amore dei Lauk, Hayaya e Heiran, che risuonano nel vuoto, chiedendo un prezzo molto alto per me stessa, e sarò ribelle se Allah vorrà. La traduzione del curdo significa: un leone è sempre un leone, maschio o femmina che sia. Mi faccio una bella camminata a piedi scalzi per venire da te. Perdo le scarpe, le calze, lo smalto, i pensieri, il cappotto, gli occhiali, la gonna, le paure, i bracciali e il profumo. Mi faccio una bella camminata a piedi scalzi per venire da te, nuda di me, nuda di quella me. Una camminata per sentire acqua, vento e terra sotto i piedi e sale dentro me. Mi faccio una bella camminata a piedi scalzi su di te, la mia terra e il mio sentiero. Mi faccio una camminata in silenzio per sentire cosa saremo e cosa siamo diventati. Mi faccio una camminata scalza per fare quattro passi dentro me, per ritrovarmi nuda in quattro passi dentro me, finalmente, deliziosamente scalza. Una viandante, con gli occhi aperti e il passo calmo e sicuro, questa mi piacerebbe essere e questa vorrei diventare, e sapere sempre dove sto andando, con passo calmo e sicuro. Certo, a volte il mio passo si fa scuro e sgraziato e senza cadenza, come un cieco che zoppo inciampa, naspa tra pieghe e torti che un terreno arido sempre regala. Una viandante dallo sguardo limpido su una terra fertile. Questo mi piacerebbe essere, questo mi piacerebbe da grande diventare. Un metro che ci siamo. Quante bugie mi attraversano la strada, le faccio passare per guardarmi tutta la sfilata. Ah, come può essere divertente! Bugie zoppe, eleganti, servili, bugie all'uopo, bugie a seconda, bugie a fin di bene, quelle a fin di niente, quelle mascherate e le svelate, le mezze bugie e le bugie tutte intere, le bugie nude e crude, quelle senza arte né parte, secche e seccate al sole. Bugie grasse e grosse, bugie col pugno della mala compassa, bugie smodate che puzzano, che macchiano. Ok, mi fermo, mi godo lo spettacolo. Quante bugie mi attraversano la strada e nel farle passare quanto poco minacciose mi sembrano ormai. Loro mi attraversano la strada e io mi godo la sfilata. Forza ragazze, un bel sorriso bugiardo. 1, 2, 3, ciak, foto di gruppo e un bel applauso. Per Eleonora Marletta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Mani per Pamela Nicolosi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, ti ho contato. Rifai. 1, 2, alziamo le mani di nuovo per favore per Pamela Nicolosi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, quindi 16 a 13. Il terzo posto va ad Eleonora Marletta. Complimenti entrambe. Tenetevi l'oro, lasciatevi la ruggine. Tenetevi il nuovo, lasciatevi la polvere. Tenetevi la carne, lasciatevi una musa. Tenetemi in disparte, lasciatemi esclusa. Tenetevi Marta, io nuove sfumature. Tenetevi la carta, io pagine cerure. Se vuoi poi. Questa qui era bonus. Ti ho sognata imprigionata, da un altro colore ipnotizzata. Sui tuoi carboni accovacciata, la mia presenza ti ha risvegliata. E sul dolore ti sei rialzata, la catena l'hai spezzata. Ogni mossa, se calcolata, porterà una risposta già segnata. Una farfalla si è già appoggiata su quella foglia di quella pianta non ancora sbocciata. Bene, grazie. Ludovico Leone in Arteico. Queste sono le mie parole confuse, tante parole confuse, nel tentar di dare un senso a quel che solo tu sai scatenare dentro di me. Io prima ero cieco, ero uno spento, abbandonato al margine d'un filamento di ligie memorie maligne, lì dove mi insegnarono soltanto l'odio, la distrazione da tutto ciò che più importa nella vita. E come unico amico, lì in quell'angolo, qui dove piansi, per così tanto tempo io ebbi soltanto il buio. Ma sono stato addormentato per poco ancora, poiché a un tratto ho aperto gli occhi e ho visto te, sì, proprio te. Tu che ad un tratto sei riuscita a stendere completamente ogni mia piega, che hai illuminato del tutto quegli angoli così pieni di oscurità che mi avevano agguantato sin dalla nascita e che inevitabilmente io stesso credevo di essere condannato a quel destino, un destino eterno per il resto della vita. E tu, con i tuoi gesti così sinceri, i tuoi sguardi quasi inveri, sei riuscita a diventare il mio unico sole. E io non riuscirò mai ad avere abbastanza parole per dirti quanto sono grato che tu mi abbia salvato. Resta. Martigolas, allora, adesso dobbiamo scegliere chi mandare a Milano, Casa Museo Aldamerini. Allora, ha cominciato Martigolas, quindi mani per Martigolas. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Mani per Ico. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 19, 12. 19 a 12, vince il Mediterraneo a voi presidente, Martigolas. Consegna il premio Claudio Schifano, è un'opera del maestro Schifano, Eleonora Marletta, terza classificata. Ok, secondo classificato, Ludovico Leone.
il premio a un'opera del maestro Raimondo Raimondi. Prima classificata che riceve un'opera del maestro Claudio Schifano, volerà a Milano, l'abbiamo detto mille volte, Marticolas, vincitrice del Mediterraneo Poetry Slam 2019. Grazie, sì. Grazie a tutti i poeti che si sono iscritti e ci hanno allietato con le loro prose poetiche e poesie, e grazie a voi per averci supportato e sopportato. E ci vediamo al prossimo Poetry Slam.